Grazie a tutti Ciao Asia, sono contentissima che tu sei qui perché sei una grandissima attrice, regista e hai anche scritto dei libri fantastici Ti adoro veramente tanto e mi è piaciuta tanto la tua parte del film XXX con Vin Diesel Un bacio e benvenuto a Giffoni Non prendi una possibilità Ho perduto la mia vita per molte ragioni stupide, questo è il primo che mi fa senso Questo non è uno dei vostri ragioni, tu sarai morto in questo, sai questo Ciao Asia, sei una bravissima attrice, siamo felicissimi di averti qui Ciao Asia, ti amiamo da morire, sei troppo grande Ciao Asia, welcome to Giffoni, sei un'attrice poliedrica ed utile, sei bravissima, ti ho apprezzato in moltissimi film Ciao Asia, è un onore averti qui, ti amo sia come attrice che come regista e ho amato la tua regia e la tua interpretazione in Ingannevole cuore più che ogni cosa, è uno dei miei film preferiti, quindi grazie, grazie, grazie per essere qui Vieni qui con me Lui è Kenny Ciao Il tuo nuovo papà Oh, sto là fuori per proteggerti, tu pensa solo a fare un buon lavoro Facciamo un bel applauso alla fine del minatore In Dio è la mia salvezza E' qualcosa che non vale, Rizzino Di qua, vai Il cielo è pieno di fuoco nero E' tutto ok, ci penso io a proteggerti Ciao Asia, ben molto Giffoni, ti seguo dalla Macedonia, ho amato il più che mi ha presa, sono una regista fantastica, davvero grazie per essere qui Ciao Asia, ti apprezzo tantissimo sia come attrice, come regista e come donna, non vedo l'ora di vederti Io sono felicissima di vederti, apprezzo tantissimo la tua originalità e il tuo ruolo di regista in incomprese, benvenuta a Giffoni E' come tuo padre E' come tuo padre E' come tuo padre Cercava solo un pochino di comprensione Cara Asia, sei la figlia di un re del cinema, quindi sei una grandissima principessa Benvenuta a Giffoni Asia, benvenuta a Giffoni Benvenuta a Giffoni Sei bellissima, benvenuta a Giffoni Ciao Asia, benvenuta a Giffoni Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti